aspetta leo leo sennò fattorello scendi sotto le scende ricominciamo ricominciamo dai bravo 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 l'idio ma qua col 6 chi c'è sta rega bravo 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 buono bravo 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 io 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 Stefano dietro hai visto? due danni eh ma se pensate che abbiamo finito così no? eh eh sali sali eh bravo su si farà si farà bello eh dai dai due dai due bravo dai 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 gioca parco dai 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 guarda uuuh uuuh bella uuuuh sali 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 frate dai si continua vai uuh uuuuh uuuuh Gioca la palla a Pappio, vai Paolo. Bravo, va bene. Vai, vai, vai. Ora fa. Bravo, bravi. E tu? Grazie, bravo. Grazie, Mirga. Ora. Grazie. E va. No. Torniamo. No, calma, vai. Senza fallo, senza fallo. Sì, sì, sì. Dai, dai, dai. No, l'è. Dai, faccia, vieni. Dai, io. Caccottino. Fanno fare schiena. Pallo cullativo verde. Vieno. Lascialo, lascialo giù. Lascialo. Oh, si ripresa. Oh, scusa, vengo qui. Ora. Vieni, vieni, punta in mezzo. Punta, punta. Tre contro due. Oh, no, non. Occhio, occhio. No, però giravo via, lui. Non vuole. No, ma vieni. Vai, vai. Dai, ti assicchia. Dai, ti assicchia. Dai, ti assicchia. Secondo palo, qua. Dai, ti assicchia. Dai, ti assicchia. Dai, ti assicchia. Fa il ghiace o sei? Ma bene. No, no. No, no, no. No. bravo dai